Genova, la superba, chiamata anche dominante. Una lunga striscia di terra stretta tra i monti ed il mare. Scrittori italiani e stranieri di ogni secolo che sono passati per Genova, alcuni fermandosi anche per lungo tempo, hanno dedicato alla città scritti, poesie, descrizioni appassionate sul loro soggiorno. Alessandro Dumas, scorgendola da lontano, la guardava distesa in fondo al suo golfo con la noncurante maestà di una regina.